stallo e io ho tanta paura, tanta paura. Thank you.
Mamma. Ah, tu Federico qui, perché non sei rimasto giù con gli altri a cantare, a ballare? Ero stanco. Sì, infatti ho visto, sì, che hai ballato una farandola con tanto ardore. E anche Vivina ha ballato tanto. Era così graziosa, pareva un uccellino che non toccasse terra. Che bella coppia farete voi due. Buonanotte, mamma. Vado a letto. No, un bacio. Aspetta che ti guardi. Dio mio, sei così accaldato. Tu hai la febbre. La febbre di Sant'Elicio. Ah. Che fa bere ballare. E anche quell'uomo che è venuto prima, eh? Che uomo? Quella specie di zingaro, quel guardiano di cavalli. Ti ha fatto molto male, eh? Un momento di follia. Poi, mamma, ti prego, non parliamo più di queste cose. Mi sembra di sporcare anche te. Oh, le mamme non si sporcano mai. Mai. Parlami allora. No, aprimi il tuo cuore. No, perché? Mamma. Allora torniamo giù. Ma perché? Non so, così, a cantare, perché non posso lasciarti qui solo, non posso. Hai degli occhi che mi fanno paura, non posso. Andiamo giù a cantare, a ballare, tutti gli anni per Sant'Elicio. Mi hai fatto sempre fare un giro di farandola e quest'anno invece non te ne sei neppure ricordato. Andiamo giù, fammi ballare perché ho tanta voglia di piangere, tanta voglia di piangere. Mamma mia, io ti voglio tanto bene, non stare a piangere, allora, in nome di Dio non piangere. Allora aprimi il tuo cuore, parlami se mi vuoi bene. Ma che vuoi che ti dica? Non so. Sì, è vero. Ho avuto una brutta giornata. Ma dopo una scossa come quella, c'era da aspettarselo. Ci vuole del tempo per rimettersi. Non piangere, mamma. Vedrai che non sarà nulla. Una notte di buon sonno a pugni chiusi e domani tutto sarà scomparso. Non penso che a dimenticare e ad essere felice. Proprio? Ma sì. Davvero? Proprio, davvero. E allora, meglio così. Buonanotte, mamma. Sì, buonanotte. Sono così stanco. Allora, sdraiati qui sulle mie ginocchia come un tempo. Ecco, così, figliolo mio. Ah. Dio, che inferno essere madre. Prima, poco è mancato non morissi per metterlo al mondo, questo mio figliuolo. Poi mi è stato così male. E poi ancora, a 15 anni, grave, e l'ho salvato sempre, come per un miracolo. Quante notti passate così, a vegliarlo. E ora che ne ho fatto un uomo forte, bello, puro. Ora è lui che pensa soltanto a togliersi la vita.
e per difenderlo da se stesso devo vegliarlo come quando era piccolo. No, no, non voglio. Non voglio che tu muoia, non lo voglio. La tua vita è mia, io te l'ho data giorno per giorno. I miei belli anni, la mia giovinezza ti ho data per fare i tuoi 20 anni. Qui. Zitta, mamma.